presente a centrocampo ma poco incisivo in attacco. I neroverdi hanno sciupato qualche occasione propizia ma non hanno impressionato granché di fronte ad un avversario che ha messo in difficoltà la retroguardia teatina con le incursioni dei difensori, alle quali evidentemente Balugani non ha saputo porre rimedio, se è vero che tutti e tre i gol della Juve Stabia portano la firma di un difensore come De Simone. Un attacco sterile con la coppia Baglieri-Ortoli in difficoltà nelle conclusioni e con il solo Romualdi all'altezza della situazione sulla corsia laterale. L'ingresso nel secondo tempo di Capocchiano ha dato maggiore spessore, ma il gol è arrivato soltanto nei secondi finali di una partita che riporta i neroverdi con i piedi ben ancorati a terra. Difficoltà nelle partite esterne, il reparto arretrato neroverde accusa spesso e volentieri i cali di concentrazione che diventano, specie fuori casa, poi micidiali. Ma veniamo alla cronaca con un primo tempo scarso di contenuti. Al secondo minuto una conclusione di Micciola parata da Martinelli. All'ottavo un tiro in mezza girata di Bertuccelli alto sulla traversa. Al tredicesimo è la prima azione di rilievo del Chieti con una conclusione di Ortoli che finisce di poco alto. Al quattordicesimo, su punizione battuta dalla destra da Bertuccelli, una conclusione vincente di De Simone con la Juve Stabia che passa in vantaggio. E si chiude il primo parziale di gioco. All'inizio della ripresa il Chieti si propone con maggiore frequenza in attacco, ma a nessun pericolo, corre alla fin fine il portiere Fabbri. Al settimo, una punizione dalla sinistra con Dell'Oglio alla battuta, prolunga Micciola per Bertuccelli, il quale appoggia per l'avanzante De Simone con il 2-0 per la Juve Stabia. La reazione del Chieti è davvero sterile e così al 28esimo la formazione di casa porta a 3 il suo vantaggio. L'azione filtrante del solito Bertuccelli sulla sinistra, il lancio millimetrico per l'avanzante De Simone elude l'intervento del portiere Martinelli e sigla il suo terzo centro personale. Poi, proprio allo scadere, al 45esimo, la rete della bandiera del Chieti con Capocchiano.